Buon pomeriggio signore e signori e bentornati con una nuova serie su Stellaris. Come vedete dal titolo porteremo i pirati di Bava Nera, ovviamente lo faremo in previsione di giocare la Cetus e vedere come si comporta la Cetus con questi pirati. Devo dire che prima di realizzare questi video è stato fatto un upgrade per quanto riguarda proprio il sistema delle bestie, perché prima era molto difficile da giocare, i bonus che ricevevano rispetto alle altre fazioni erano veramente molto scarsi e quindi cade a fagiolo, possiamo dire, questo gameplay subito dopo questo aggiornamento. Quindi i pirati di Bava Nera, come avete visto dallo short molto carino che ho fatto, se non l'avete visto ve lo metto qui in descrizione, andatevelo a vedere, che è veramente ironico, è diciamo un po' il mantra della serie, no? Questa serie deve essere goliardica, come del resto anche le altre serie che portavo, però questa a maggior ragione, la caratterizzazione dei personaggi è veramente qualcosa di fuori di testa. Tra l'altro vi voglio far notare che bello è il simbolo loro che ha la benda, questa qui sarebbe la benda nera sull'occhio, questa roba qua, a me fa smattare. Comunque andiamo a vederci bene come è fatto l'impero e poi andiamo a creare il mondo e a giocarci una partita, ok? Quindi andiamo su modifica. Allora, vabbè, l'aspetto non c'è bisogno di vederlo, vediamo un attimo le origini. Eccolo qui, il richiamo primordiale. Il richiamo primordiale è fondamentalmente un voto di questi pirati che sono carini e simpatici, ma non neanche troppo a dir la verità, perché comunque sono schiavisti, sono dei tagliagole, sono veramente dei personaggi molto particolari, ecco. Sarebbe stato divertente anche giocare cacciatori di tesori con la fazione pirata, però vabbè, magari per un altro gameplay. Comunque, il richiamo primordiale che cosa fa? Praticamente va a potenziare tantissimo la parte delle bestie e non solo, ma va anche a, come vedete, abbiamo tantissimi modificatori sulla fauna spaziale, ma ci va anche a dare dei boost per il primo contatto con la fauna spaziale, eccetera. Io non ho mai giocato questa storia, quindi per me sarà completamente del tutto nuova questa cosa qui e vedremo un po' dove ci porterà la storia, quindi seguirete il gioco con il mio stesso entusiasmo e la mia stessa novità, perché anch'io non ho mai giocato. Allora, abbiamo come etiche ovviamente la militarista, full militarista, perché l'idea è quella di fare arrembaggi degli altri imperi e quindi abbiamo bisogno di di un full militare e poi ovviamente un po' di xenofobia che non fa mai male a questi pirati arroganti, queste lumachine arroganti. Poi abbiamo l'impero come autorità perché mi sarebbe piaciuto mettere anche una dittatura, vi dico la verità, però secondo me l'impero è il migliore. Poteva starci anche corporazione, però non lo so, i pirati non mi danno idea di essere una corporazione. Poteva essere, a dire la verità, magari in un altro gameplay avremmo potuto giocare corporazione. Comunque ho scelto imperiale come gameplay che ci dà un botto di risorse, ci dà qualche malus, però nel complesso non è male impero e ci dà anche la possibilità di attaccare molte altre fazioni senza avere troppi malus, ecco, diciamo così. Poi ovviamente come scelte civiche non potevo che prendere domatore di bestie, anche perché veramente se non giochiamo un gameplay focalizzato sul prendere le bestie, rischiamo di fare una cosa a metà, una cosa ibrida che non ci dà nessun vantaggio e che alla lunga poi ci porta ad avere una flotta veramente ridotta di dimensioni. E sapete che Stellaris è estremamente punitivo come gioco e quindi meglio partire diciamo con una certa come si potrebbe dire, con una certa solidità per poi magari essere un più tranquilli in late game che non il contrario, sempre che ci arriviamo, perché ovviamente i domatori di bestie io non li ho ancora capiti come gameplay, quindi insomma sarà anche qui la scoperta nella scoperta. E poi ovviamente ho messo saccheggiatori barbarici, questo ci dà un grandissimo vantaggio, prima di tutto ci dà un miglioramento della dimensione imperiale, oltre ovviamente ad essere anche di ruolo. Ma poi possiedono il casus belli saccheggio verso tutti gli altri imperi, quindi tanta roba, perché io non ho bisogno di un casus belli per attaccare gli altri imperi e questo ci dà veramente tantissima manovra, tantissima possibilità all'interno del gioco di fare un po' quello che abbiamo voglia ed è quello che
voglio fare con questo gameplay molto molto particolare, ecco. Poi andiamo a vedere i tratti che abbiamo preso, ovviamente biologico, perché essendo una lumachina siamo ovviamente biologici. Abbiamo l'iteroparità esistenziale che ci dà un boost di crescita quando siamo in guerra o in crisi, tanta roba. Però ovviamente essendo dei pirati i lavori amministrativi seduti alla scrivania ci fanno schifo e siamo anche ripugnanti, quindi i lavori influenti, anche quelli non ci piacciono, quelli a contatto col pubblico non ci piacciono. E ovviamente essendo le lumachine non potevo che prendere con guscio che ci dà diverse opzioni. Ecco, io adesso in questo momento l'ho tolto, andiamo a recuperarlo. Dove sta? Eccolo qui. Ok, che ci dà diverse opzioni, più che altro sono sulle abitazioni e sull'abitabilità, che comunque lascia fare perché l'abitabilità è sempre importantissima. Cos'altro posso farvi vedere? Vi faccio vedere il pianeta natale, ovviamente è un pianeta oceanico, quindi saremo delle lumachine di mare. Il nome del sistema sarà base pirata e il nome della stella sarà lanterna. Altro, la bandiera ve l'ho già fatta vedere, 7 navi è quello molluscoide, l'aspetto e i tratti del sovrano sono, beh ovviamente non potevo che chiamarlo re dei pirati, l'imperatore, e poi vabbè c'è il principe, la regina e la piratessa. Ovviamente il nome del nostro personaggio principale sarà Guscio Nero, che mi piaceva parecchio, ed è, ed è comunque un generale, quindi un comandante in realtà, scusate, bellicoso, quindi ha questi vantaggi qui, insomma. L'idea è che all'inizio, se dovremmo competere contro gli altri, dovremmo farlo fin da subito. Mentre invece per quanto riguarda i dettagli della partita, allora ve li dico subito, partiremo con Commodoro, in modo tale che l'IA ottiene dei piccoli bonus per bilanciare un po' la deficienza, però secondo me questo qui, per me, quando gioco a Stellaris è il migliore come difficoltà, perché comunque non dà troppo vantaggio all'IA, ma neanche troppo poco. Poi giocheremo una galassia enorme per vedere l'efficienza della Cetus, la giocheremo in Ellisse, ok? Ho ottenuto più o meno tutti gli altri parametri uguali, tranne gli imperi IA che li ho portati a 20. Avrei voluto, come vi dicevo prima, portarli al massimo per testare veramente le prestazioni della Cetus, ma non è questo il gameplay giusto, perché altrimenti rischio di morire, con richiamo primordiale rischio di morire subito praticamente, quindi volevo un attimo giocarmela sta partita. La gravità della crisi è per 4, se mai ci arriveremo, quindi comunque abbastanza difficile ma non troppo, e poi tutto il resto l'ho mantenuto di predefinito. Avevo modificato qualche parametro nella partita precedente per quanto riguarda i costi di logistica e anche la parte di acquisizione delle tecnologie, che le avevo aumentata, ma adesso le ho riportate in una condizione più normale. Comunque potete vedere qui tutte le caratteristiche. Ovviamente la partita rimarrà una partita standard per i predoni al massimo, eccetera eccetera. Abbiamo i portali L, caravanieri, insomma avete visto qui le caratteristiche. Bene signori, ora andiamo su gioca e godiamoci questa partita assieme. Signori, spero vi piaccia, io ce la metto tutta per farvi ridere su questo gioco che per me è grandioso, e noi ci vediamo in game. Ciao ragazzi, godetevela. Bene signori, il video può finire qui? No, assolutamente no. Andiamo in game, ci giochiamo i primi minuti e poi vediamo di affrontare la cosa. Io ho veramente il terrore, ragazzi. Non so come possa andare. Iniziamo a generare il nuovo impero. Ovviamente la giocheremo Iron Man, quindi tanti auguri a me. Uomini di poca fede, dovete avere fiducia nel vostro capitano. Mio capitano, ma in realtà di capitano ne abbiamo già avuto uno, se vi ricordate, il nostro Matteo Saltini nella serie La Lega dei Cavalieri Spaziali, che vi consiglio assolutamente di andare a vedere se non l'avete ancora vista, perché è veramente una serie meme bellissima, bellissima, poi ultra editata, vabbè insomma, un sacco di cose bellissime. Perfetto ragazzi, siamo a inizio partita, iniziamo la partita, adesso cerchiamo di capire dove siamo finiti. Ok, siamo in una buona posizione al centro, quindi siamo messi abbastanza bene. Allora, andiamo subito a esplorare dei nuovi sistemi, perché dobbiamo creare delle basi pirata il più in fretta possibile. Qui abbiamo Zoo, che cos'è che fa?
I presapienti vengono convertiti in fauna conservata, i biologi sono convertiti in custodi dello zoo. Ok, se troviamo fauna possiamo ficcarcela qua dentro. Lavoro da biologo più 200, ma anche questo è interessante. Allora, però, come primo boost io andrei su... Ah, questi sono già sbloccati. Ok. Comunque io andrei su capacità navale. E qui, assolutamente. Ah, costo clonazione delle navi. Ma non abbiamo nulla con cui clonare, quindi andiamo di officina dei materiali. Focus imperiale ovviamente è la esplorazione, perché ogni buon pirata che si rispetti ha bisogno di esplorare il mondo attorno a sé. E vediamo, c'è qualche leader inattivo, un ministro di stato. Guarda qui che belle le lumachine, sono spettacolari. Ministro di stato perché? No, vabbè, ce l'abbiamo qui, non so capire per quale motivo. Allora, va bene, allora possiamo iniziare, ci godiamo questi primi minuti della partita, dai, andiamo avanti. E signori, benvenuti nei pirati spaziali. Tra l'altro io non ho mai fatto neanche questa versione della storia principale, quindi non so neanche cosa attendermi, quindi è qualcosa di nuovo anche per me. Comunque, richiami del vuoto sviluppati. La nostra padronanza degli organismi spaziali ha portato allo sviluppo di ciò che chiamiamo richiami del vuoto. Questi dispositivi sono progettati per evocare i misteri insondabili dello spazio, attirando creature che si rifugiano nel silenzioso abbraccio del vuoto cosmico. Non sappiamo con certezza cosa potremmo richiamare, ma le frequenze che stiamo trasmettendo stanno già ricevendo risposte regolari e perfettamente speculari. Quindi noi fondamentalmente emaniamo radiazioni, ma non sappiamo neanche che cazzo stiamo facendo. Beh, in ottimo stile pirata, direi. Quindi come un'eco misteriosa che risuona nell'oscurità. Vabbè, ok. Qualcosa si sta avvicinando e un senso di inquietudine pervade l'area circostante, ma noi siamo pirati e ce ne sbattiamo le palle. E intanto abbiamo scoperto le trappole gravitazionali, quindi con le trappole gravitazionali adesso ci divertiremo. Questi proiettili non letali possono catturare e trasportare in sicurezza una fausa spaziale nel nostro vivaio, dove possono continuare a riprodurre nuovi esemplari della loro specie. Abbattere e sezionare queste creature permetterà di raccogliere il loro materiale genetico con scopi di clonazione, oltre ad altre risorse. Adesso ce la giochiamo, vediamo un attimo come va avanti. Intanto c'è il nuovo erede, il principe dei pirati, Vashgo. Va bene. Allora io direi che l'esplorazione è fondamentale per questa partita, quindi cerchiamo di esplorare il più possibile. Intanto è avvistata una cometa che porta sempre bene, al contrario di Europa Universalis 4, il compianto. Bene, andiamo avanti. Ok, perfetto, abbiamo già trovato un pianeta con un sacco di potenzialità. Perfetto. Qui andiamo a creare un bel distretto minerario e qui togliamo 100 di pop, cioè creiamo 100 di pop. Qui possiamo andare avanti con un altro scienziatino, questo qui non è per niente male, e lo mandiamo. Tu, mio caro, puoi creare un avamposto? Sì, e allora lo vai a creare immediatamente. Cerchiamo di occupare il prima possibile dei pianeti abitabili, in modo tale da riuscire a espanderci e a recuperare un po' di risorse. Arido, pianeta arido, peccato. Pianeta oceanico, quindi su questo siamo a posto. Allora, catena di eventi e ispezioni di pianeti abitabili, assolutamente, perché siamo dei bellicosi bastardi, ma noi le creature gli vogliamo benissimo. Praticamente siamo dei nazisti piratosi. Allora, abbiamo trovato questo fanatico xenofilo, ma io non so cosa diciamo. Ci saluteremo meglio in battaglia. No, vabbè, xenofilo, vogliamogli bene. Come colleghi esploratori spaziali, vi salutiamo. Ok, perfetto. Quindi abbiamo trovato un altro giocatore. Ok, eccolo qui. Rovine misteriose. Quindi Eschelon III ospita
i resti di un'antica colonia abbandonata. Dall'orbita non si notano segni del disastro che ha ucciso i suoi abitanti o che li ha costretti a fuggire. Se vogliamo risposte è necessaria una spedizione in superficie. Ma dove sta sto posto? Ah, qua, va bene. Curioso, curioso. Estinzione di massa, catena di eventi, estinzione di massa passate. I primi, madonna, i primi paesi del vuoto, scusate, i nostri primi passi nel vuoto, al di là del pianeta base pirata, erano spinti non solo dalla curiosità o dalla conquista, ma soprattutto dalla necessità. La biosfera di base pirata è cambiata rapidamente. Gli scienziati avvertono di un potenziale evento di estinzione di massa. Ma che sfiga! Un'epurazione ciclica delle vite inerenti all'esistenza planetaria nel cosmo. È stato sviluppato un piano di ricerca per studiare i pianeti resi inabitabili da gravi incidenti astronomici. Costruendo questi eventi speriamo di evitare un destino simile per base pirata. E la razza bavoso. Ah, la razza bavosa doveva essere, però va bene. Brutta roba, ragazzi. Allora andiamo a selezionare e l'addestramento sarebbe secondo me da fare. Però prima forse la scoperta potrebbe essere la cosa migliore. Anche l'adattabilità. No, scusate, non l'adattabilità, questa qui, l'espansione. Potrebbe essere buona, perché comunque ci consente di espanderci più velocemente questa. La scoperta è sicuramente necessaria, però non so quanto utile per noi. Vabbè, allora dovremo fare molti ricercatori. Questo qui del mantenimento è sicuramente buono per noi, quindi lo sblocchiamo. Andiamo bene, speriamo bene. Vediamo cosa succede. Ok. Focus completato. Sblocchiamo 200 o ci prendiamo un po' di beni. 1600, quindi 1600 ce n'è abbastanza. Potremmo... Ah, ma non ho abbastanza minerali. Però adesso sì. A breve. Allora ci prendiamo un'altra fabbrica di civili. Anzi, non è vero, non è vero, ragazzi. Perché non ho poi le leghe io per costruire. Però chissà cosa mi servirà. Mi serviranno le leghe adesso, no? Non mi serviranno le leghe. Effettivamente. Non mi serviranno le leghe per potenziare le mie navi. Perché non sono navi. Non lo so, ragazzi. Non lo so. Dobbiamo capire. Allora, sicuramente questo qua di mappare l'ignoto. Assolutamente sì. Va assolutamente fatto. Guardate qui un altro pianeta. Tundra. Tundra. Però magari... Boh, ci va di culo. Questa popolazione qui non so che cosa fargli fare. Effettivamente potremmo andare per un laboratorio di ricerca. Vedo che siamo già scesi bene di consumi. Dai, andiamo a fare un'industria civile, non ci pensiamo più. Ok, andiamo avanti. Quindi abbiamo sempre un leader non reattivo, cioè inutilizzato, ma principe dei pirati. Ah, la sentite, ragazzi? Quest'aria di salsedine. Allora, prendiamoci questi due potenziamenti. Perfetto, lui può migliorare e diventa girovago. Così impiega meno. E adesso dobbiamo trovare la fauna spaziale, ragazzi. Intanto abbiamo trovato i cristalli, oltre che la fauna. Più cristalli che fauna, però va bene così. Va bene così. Allora, qui il re dei pirati può diventare, può migliorare il suo tratto bellicoso, carismatico o politico. Andiamo sul bellicoso. Siamo pirati, ragazzi, siamo pirati. Velocità di ispezione più 35%. Dai, ragazzi, forza, fatemi sognare. Io intanto ti vado a fare una nave scientifica. Ameba spaziale autorigenerante. Ma noi abbiamo già il... Scusate, fatemi vedere. Noi abbiamo già... Dove si trova? Dove si trova? Dove si trova? Vai te a trovarlo. Anomalie, vittoria, rapporto. No, ci dovrebbe essere. Non nelle specie. Non nella tecnologia. Qui sotto forse.
una scheda che mi fa vedere, però forse non posso vederla perché non ho ancora il vivario. Credo, non lo so. Non lo so. Gameplay nuovo anche per me, ragazzi. Allora, lui cos'ha? Ministro della difesa, ha danno a piattaforme, ok, difensive. Qui è sugli schiavi. Pugno di ferro, assolutamente. Ma qui c'è un altro pianeta. Oceanico, perfetto. Perfetto, perfetto. Allora, torniamocene qui. Ci costruiamo una base stellare qui. E ottimo, ragazzi. Ottimo, ottimo, ottimo. L'esplorazione qui ne fa da padrone, Che è questa? Ah, questa non mi sono dimenticato di assegnargli uno scienziato. Via. System witnessed. E parti per l'ignoto. Intanto costruiamo in mente delle basi stellari per espanderci. Blur, il sistema Ofele, è stata rivelata un'entità subspaziale immensamente potente. Non sembra però essere ostile, potrebbe anche non essere consapevole della nostra presenza, ma la sua mera esistenza sta causando enormi disturbi subspaziali all'interno, scusate, nell'interno del sistema. No, non è vero, nell'intero sistema, ok? Questi disturbi sono localizzati attorno all'entità stessa e dovrebbero scomparire quando lascerà il sistema. Sebbene non risponda ad alcuna comunicazione, emette, scusate, un complesso schema di impulsi tachionici che sembrerebbe essere una qualche forma di linguaggio. Se il nostro software di traduzione non sbaglia, sta ripetendo in continuazione Blur, cerca Blur, trova. Ma dov'è Blur? Qui da qualche parte. Se mi fate vedere però, per favore. Non abbiamo bisogno di voi. Qui da qualche parte. Eccola qui. È questa, sì. Ma io posso andare a prendere quella che mi sembra già bella grossa, bella cicciosa. Non vedo l'ora. Non vedo l'ora. Sì, sprechiamoli. Scusate, ma se io vado a fare no, beh, diamoglielo perché facciamo un'ispezione comunque sistema, perché deve ispezionarlo, però poi a quel punto lì che dite? Io gli metto, cioè ci provo a fargli seguccio del vuoto, ma assolutamente mi cattura più fauna. Dov'è che sta? Chi è che ce l'ha questo? Non lui. Non lui. Ecco, te pare quello più lontano di tutti. Porca miseria. Quello più lontano di tutti. Però io un tentativo lo devo fare. Allora, se io vado qui, mi faccio un'altra nave scientifica. Assolutamente. E poi si va, signori. Si va per il mare. Creiamo anche un altro distretto, dai. System observed. Allora, e poi vorrei anche avere possibilità di comprarmi. Non ce l'ho. Non ce l'ho. Allora, cerchiamo di farcela. Quindi togliamo 1000 e prendiamoci 250. Ottimo. Con questi 250 noi ci costruiamo una bella colonia. Bella colonia piratesca. Ho trovato un altro porto sicuro. Bene. Ok, qui abbiamo fatto quello che dovevamo fare. Andiamo a creare l'avamposto qui, perché cercheremo anche di prendere questa parte. Tu, infame maledetto, ti sei liberato. No, ma lasciamolo esplorare ancora un attimino. Ok, tu vediamo. C'è girovago. Sì, assumiamo comunque. E vieni qui. Vediamo se ti faccio andare da sola. Vai qui. Perché vai qui? Che sarà 2-2, può essere. Ma tu adesso vieni. Questo sembra un passaggio chiuso, andiamo qui allora. Ok, quindi un'anomalia trovata, perfetto. Dopo ce l'andremo a leggere. Bene, abbiamo trovato delle leghe e anche un sito archeologico. Non male questa zona.
Per niente non male. Ok, allora mi sa che qui devo farla per forza, una di queste qui, perché se no non ho abbastanza leghe The per wild costruire delle navi, delle piccole starbase che controllano un settore how intero. curious. Ok, andiamo a farci le materie prime. Tanto è partita la prima nave pirata con all'interno dei pirati poco raccomandabili. Eccoli qui. Eccoli qui. Bene. The wild takes root. Allora, io direi che andiamo sulla nostra colonia Marapure protetta o no, andiamo sulla forza. Andiamo sulla forza. System observed. Benissimo signori, allora con la nascita della prima colonia, che però non mi piace, Aphalos Primus, la chiamiamo Porto, come lo possiamo chiamare ragazzi? Lo chiamiamo come avrebbero chiamato i pirati una volta, quindi Nuovo Porto. Perfetto. Perfetto, e signori, questa è la galassia, speriamo che il gameplay vi piaccia. Io sto cercando di fare qualcosa di particolare anche a questo giro, qualcosa che magari non si è mai visto, ma oppure perlomeno si è visto poco. Speriamo bene. Io con i pirati di Bava Nera vi lascio, mi raccomando like e commentino se volete sostenere quello che faccio o comunque questa serie. Speriamo bene ragazzi, incrociate le dita perché sapete che con l'Iron Man qui è un casino. Va bene, ma qui solo TV verità. I pirati saranno pure spiettati, saranno pure bastardi, ma non hanno peli sulla lingua. Quindi considerate bene questa cosa. Ricordatevi, guardatevi attorno e vedete da chi siete circondati. Preferireste essere circondati da delle persone accondiscendenti ma false o delle persone che vi dicono le cose in faccia così come stanno, nel bene o nel male? Pensateci signori, pensateci. Viva i pirati!